Grazie davvero per la vostra presenza così numerosa, ancora più numerosa rispetto alle altre serate, perché sapete che da questa settimana abbiamo potuto aggiungere altri posti e arrivare a una capienza del 100%. Vi raccomando di tenere la mascherina per tutto il tempo della conferenza e finché non uscirete dal museo. Anche i prossimi incontri si terranno qui in Sala Chilesotti. Ci sono ancora alcuni posti disponibili per le prossime conferenze, se volete prenotarli telefonando alla biblioteca oppure collegandovi al sito internet che abbiamo indicato attraverso il quale fare la prenotazione. Siamo molto felici di avere ospite il professore Corrado Pin. Con lui faremo un'incursione in un passato lontano rispetto sicuramente alla programmazione solita dei venerdì storia, che sapete sono quasi esclusivamente incentrati sul XX secolo, sul Novecento e sulla contemporaneità. Siamo molto felici e sarà credo un primo appuntamento di altri, speriamo, appunto dedicati anche a secoli più lontani rispetto al nostro. Prima di lasciar la parola al Gianberto Pettoello, il professor Pettoello che presenterà il relatore, ci tengo a portare i saluti dell'assessore Cabion, che ringrazia il relatore e ringrazia tutti voi. E io vi dico che Corrado Pin è davvero uno storico illustre, abbiamo la fortuna di averlo qui con noi, bassanese, membro dell'Istituto Italiano per gli Studi Filosofici di Napoli, socio corrispondente della Deputazione Patria delle Venezie, socio onorario dell'Ateneo Veneto, docente presso la Pontificia Facoltà Teologica Marianum di Roma, è autore di saggi sulla storia politica, religiosa e giuridica dell'età moderna e tra i più autorevoli studiosi italiani della figura di Paolo Sarpi. Numerose le sue pubblicazioni che non sto qui a citare, eventualmente lo farà il professor Pettoello. Grazie ancora. Grazie. Signori, buonasera. È con, sì, è con estremo piacere che anche uscendo, come diceva Stefano Pagliantini, dall'ambito dei venerdì storia, va bene, di solito, sì, abbiamo con noi un piemontese, torinese, no? Che è tutto raccolto e tutto denso ed è uno dei soggetti di maggior qualità storiografica che esistono oggi in ambito veneto quantomeno e per alcuni studi che ha praticato di livello europeo. Va bene. È un uomo, dicevo, tutto raccolto e denso, va bene, che non frequenta più che tanto conferenze, non frequenta più che tanto ambienti, va bene, è membro di alcune società che si occupano di ricerca ed è persona che ha la doppia qualità di una scientificità esemplare nell'ambito degli studi, è un cane d'archivio veramente di qualità, va bene, e se ne va a Venezia, se ne andava a Venezia con una borsettina, una bicicletta, poi ogni tanto la bicicletta non gli funzionava, va bene, e quindi ha avuto le sue rogne, credo, ortopediche. Quindi vedete che è assente, no? E poi nasce in un ambiente di grandi qualità e cito solamente il nome di Luigi Firpo e di suo figlio Massimo. E poi tutta la generazione di straordinari studiosi che praticavano l'Archivio di Stato di Venezia quando ancora era agibile senza infinite complicazioni, va bene? Lui li conosce, li pratica, li studia, va bene? Ed è stato in fondo dalla sua eh,
scoperta, la sua introduzione, io non la dico eresia, all'eterodossia bassanese, una cosa un po' figlia del caso, perché ancora nel memorial della Fasoli, lui si è occupato per esempio degli eterodossi benedettini confinati a Campese, va bene? E quindi per noi sono più conosciuti come col nome di Mernicocai, ma ce ne sono altri, famoso soprattutto il testo del beneficio di Cristo. E quindi qui da lì era entrato in rapporto anche con il carissimo nostro amico Don Franco Signori, di cui sarà sempre tardi, ma la colpa in parte è mia e in parte è di Giovanni Marcadella, che ancora molti anni fa avevamo pensato di fargli dedicare una targa, perché se c'era una persona degna del premio Cultura Città di Bassano, quello era Don Franco Signori, che purtroppo è mancato. Da questi lavori nell'ambito eh, più vicino a noi, cioè Campese, l'eterodossia dei confinati a Campese, non sono propriamente degli eretici, sono persone molto vicine a una richiesta di evangelismo purificato da tutta una serie di altre così, manovre clericali, no? Sono fedeli al testo, sono molto critici sulle mostre che fa la Chiesa nella forma in occasione immediatamente dopo la riforma di Lutero. Ma poi lui, da questi studi così appena accennati, in qualche modo, avendo esordito su uno studio di cui lui è uno specialista, cioè l'interdetto contro Venezia nei primi anni del 600, poi è andato a scendere più da vicino, è andato verso Bassano, no? E a parte Negri, di cui lui che non gli è simpatico, va bene? Ecco che non gli è simpatico, e ha cominciato a inseguirli. Finalmente, in occasione dell'ultima storia di Bassano, va bene, ha avuto modo di ritornare presso gli uffici ecclesiastici sia a Venezia che a Vicenza, che poi girando tutto all'intorno, e lì ha portato alla luce moltissime novità, anche significative, insomma, no? Perché più famoso di tutti è evidentemente Francesco Negri, che aveva amici a Bassano anche dopo il suo trasferimento a Chiavenna, no? in luogo. Una vita avventurosissima di questo dottissimo benedettino, che addirittura finisce in Polonia o da quelle parti, insomma, no? Ma poi ha tirato fuori gli altri, quelli che più immediatamente interessano. C'è per esempio il figlio, il rampollo di una grandissima dinastia di prestatori a livello europeo, i Welser, no? Il quale lo ritroviamo lo troviamo a Vicenza, no? E da lì, scavando e controscavando, ha portato alla luce tutta una serie di eterodossi, va bene, che non fanno più sembrare la Bassano, quel monastero di cattolici, no? del famoso medico Marucini, va bene, ma di gente che ha mondo, che frequenta, che è vicina alla via della Germania, che ha quindi relazioni con quello che si dice o che si fa, va bene? E la lettura ormai deve essere fatta in maniera contestuale, perché sappiamo che tutta la zona pedemontana, va bene, da Asolo a Mussolente, a Schio, a Bassano, ma anche vicino a noi, in fondo anche verso Tezze, no? Marostica, avevano gruppi di soggetti molto attivi
molto significativi, che poi sono riusciti più o meno con accorta nicodemia, cioè non farsi troppo scoprire, a sopravvivere per un lungo periodo che va dall'esordio della Riforma fino alla fine quasi del 500 o addirittura all'attacco del 600. Agli studiosi di storia, questa evidentemente è una novità, un impulso, è un colpo, va bene? E siamo contentissimi di questo. Ve ne parlerà, come sa parlare lui, no? Da torinese grintoso che poi si è laureato a Bologna, ha trovato a Morosa, a Ferrara, no? Va bene. Amico di tutti i capotreni che vanno a Venezia, e lo sentirete parlare come, ve lo dico francamente, non amicalmente, non per piaggeria, come si sente parlare un maestro. Lui naturalmente rifiuterà questa qualifica, no? E dirà peste e corna dell'attributo che gli do, ma è un maestro. Ce ne sono un paio, c'è lui e c'è il carissimo, l'amatissimo Nico Berti, no? Che anche quello è un personaggio di altissima qualità. Gli studiosi di storia dell'arte si occuperanno delle vicende indirette degli Angarano qui a Bassano, no? Famiglia, non il Giacomo, amico del Palladio, ma gli altri, tutta la famiglia era inquinata di eterodossia. La moglie Bianca è stata strangolata nelle carceri di Vicenza nell'87. Il medico ciroico, si chiama Marcantonio Gagliani, no? Era stato il protettore del giovane Giacomo Angaran, no? E poi c'è Cristoforo Ciroico. C'è una selva di soggetti, no? Sconosciuti, e anche ha scritto una bellissima pagina piena di dubbi alla fine sul quadro della deposizione della grande tela di Jacopo, che veramente è un consiglio che do di una direttiva. Ringrazio per l'invito il direttore Stefano Pagliantini, ringrazio i suggerimenti dell'invito sia dell'amico Petuello sia di Livia Alberton per avermi invitato in qualche modo, aver fatto il mio nome senza che io ne sapessi nulla e un pochettino in maniera nascosta. Dico subito che leggerò, perché altrimenti se comincio a parlare, come tanti insegnanti, apre le parentesi, non le chiude mai e c'è il rischio che alle 9 di sera mi trovi la sala vuota e io ancora a parlare. Pertanto leggerò sperando di farmi capire. L'invito è alquanto inaspettato in un ciclo di conferenze, come ha già detto Pagliantini, venerdì storia, incontro sul filo della memoria, dove la memoria non va oltre al secolo passato, mentre il nostro ci riporta a ben 500 anni fa. Ritorno a dire a Gianpietro Petuello, a Livia Alberton, a loro il motivo per cui hanno pensato a un argomento così strano e quindi il giustificare la scelta in un momento storico non solo tanto lontano, ma anche alquanto marginale nella storia di Bassano.
se nella stessa nuova storia di Bassano, di cui avete già sentito, uscito nel 2013, l'eresia di Bassano in età moderna non supera la ventina di pagine, figure comprese, su circa 550 dell'intero volume, appunto l'età moderna. Presenza ancora più esigua, un generico paragrafo di neppure mezza pagina, come vedremo, con un reticente accenno agli eremitani del convento di Santa Caterina e 4 righe al bassanese di nascita Francesco Negri. Faccio presente che intanto Giovan Battista Vinco da Sesso aveva dedicato sempre nello stesso volume ben una pagina sul Negri, mentre, dicevo, nel volume della storia di Bassano del 1980, nel capitolo La vita religiosa dalle origini al XX secolo, a nome di Gina Fasoli e Giovanni Mantese, presente in quella storia di Bassano dell'80, il capitolo è sostanzialmente un compendio di ampia ricerca Bassano nella storia e la religiosità dello stesso Mantese, nella quale, senza mezzi termini, esclude ogni traccia di forme di dissidenza radicale nel Cinquecento bassanese. Rilievo storiografico alquanto sconcertante, sul quale torneremo più avanti, ben più rilevante tuttavia, in quel capitolo, la pagina introduttiva al capitolo stesso sulla religiosità Bassano, pagina veramente curiosa, dove Gina Fasoli, non c'è bisogno che presenti chi sia, vorrei soltanto ricordare che è stata la prima storica all'università, nelle università italiane, donna di storia medievale. Dicevo, Gina Fasoli confermava con un certo non tanto celata venatura polemica che Bassano mancava ancora di una storia della vita religiosa e che quel capitolo, solo molto parzialmente, veniva incontro alle aspettative del lettore, con schiettezza ne denunciava i molti limiti e indicava ai futuri studiosi temi e metodi di ricerca. Dopo le generose parole di Gianberto Poetoello, chiedo venia se prima di entrare nel pieno del nostro tema, con quel titolo un po' enigmatico se non equivoco, Io non so niente, ritengo opportuno aggiungere che il mio contributo alla storia di Bassano esula in gran parte dall'ambito delle mie ordinarie ricerche, come avete già sentito, di storia politico-giuridica italiana e veneziana, attenente più specificamente ai rapporti tra Stato e Chiesa in età moderna. Ambiti che esulano dalla storia locale, che richiede una specifica e articolata preparazione, e questo per mettere le mani avanti e dire che il mio contributo alla storia di Bassano, entrando in un campo non mio, vuole essere solo una breve incursione di cui riconosco tutti i limiti, incursione presto rientrata senza ulteriori ricerche, approfondimenti che invece la materia ricercherebbe. Un percorso peraltro ormai datato, con gli ultimi risultati del 2013 e 2014 affidati a 2 contributi rispettivamente Eretici bassanesi ed Eresia Bassano in età moderna del 2013 nella nuova storia di Bassano e al più circoscritto Presenze eterodosse nella vita religiosa bassanese del Cinquecento per gli atti del convegno internazionale di studi tenuto a Bassano e a Padova, intitolato Jacopo Bassano, i figli, la scuola, l'eredità, usciti a stampa nel 2014. Intervento questo mio ultimo, che pur rifacendosi a quello del 2013, toglie dal titolo la prima parte, Gli eretici bassanesi, privilegiando la seconda, e ne chiarirò subito le ragioni, sull'eresia Bassano più esplicitamente col titolo Presenze eterodosse nella vita religiosa bassanese. Chiedo ancora venia se non mi soffermo a ricapitolare la storia generale del Cinquecento italiano ed europeo, quali date, quali nomi
e neppure su quella della storia religiosa del mondo cattolico, pontefici, bolle pontificie, creazione dell'Inquisizione romana nel 1542 in risposta alla dilagante riforma protestante, e questo con le varie sfaccettature di luteranesimo, zwinglianesimo, calvinismo, peraltro non così determinanti nel compito di accostare gli eretici locali oggetto della presente incontro, solo quindi una parola per chiarire due termini. L'anabattismo, movimento ereticale, dicono le enciclopedie, che considerava valida solo il battesimo degli adulti, ribattezzati quindi, partecipi di una chiesa di uguali, senza complicazioni dogmatiche trinitario-cristologiche, quindi con la figura di Cristo ridotta a sola natura umana. Caratteristiche erano poi il rifiuto di ogni tipo di violenza, di prestare giuramento nei tribunali, di assumere cariche politiche. In fuga dalla repressione nei vari paesi, alcuni gruppi si erano rifugiati in Moravia, Boemia, anche i nostri, come vedremo, dove avevano formato comunità in cui era rigorosamente applicata la comunanza dei beni, secondo l'esempio della Chiesa degli Apostoli. E visto che ritornerà spesso il termine nicodemismo, ne ha già accennato anche Petuello, dal Nicodemo dei Vangeli, va detto che la parola era stata creata da Giovanni Calvino per designare e condannare l'atteggiamento di quei protestanti che, per evitare la persecuzione della Chiesa cattolica, si fingevano pubblicamente cattolici, partecipando invece anche alle funzioni religiose del loro territorio. Ed eccomi al nostro tema, con una premessa sulle circostanze, qualcosa ha già detto Gianberto, che alcuni anni or sono mi avevano condotto a risultati inediti, benché esigui e provvisori, sul mondo eterodosso bassanese. Quando nel 2009 si era cominciato a progettare una nuova storia di Bassano, di cui ho detto, ero stato invitato dai promotori a fornire un capitolo sulla religiosità di Bassano in età moderna, invito giustificato da un mio precedente contributo non particolarmente impegnativo, anche se dal titolo alquanto pretenzioso, La religiosità in età moderna nella storia di Bassano, per il catalogo della mostra Bassano 998-1998, 1000 anni di storia, contributo in cui, in rapidi medaglioni, tentavo di ripercorrere la storia religiosa bassanese nell'età moderna, sostando rapidamente ma con particolare interesse su 3 eretici bassanesi del Cinquecento: Francesco Negri, Domenico Cabianca, Alessandro Geccele, nonché sulle vicende di alcuni monaci benedettini cassinesi presenti intorno alla metà del Cinquecento nel vicino monastero di Santa Croce di Campese. Teofilo Folengo naturalmente, ma a maggior ragione i confratelli Benedetto Fontanini e Luciano degli Ottoni, per dire dei più celebri, al centro di un ampio dibattito nella storia italiana tra riforma cattolica e protestante. Momenti storici, quelli degli eretici bassanesi e dei benedettini di Campese, su cui mi auguravo che altri ritornasse con ricerche e approfondimenti, limitandomi al momento a fornire una sostanziosa bibliografia. Tornando al detto progetto della nuova storia di Bassano, avevo declinato l'invito a parteciparvi con la reale scusante di altri impegni di ricerca, ben consapevole peraltro che affrontare a fondo quel tema della religiosità avrebbe comportato una lunga ricerca con esiti alquanto incerti, come mi inducevano a ritenere gli stessi approcci del 1998 e la pagina sopra ricordata di Gina Fasoli. A parare le reiterate sollecitazioni, per usare un eufemismo,
soprattutto da parte di uno degli organizzatori, l'amico Nicoberti, avevo finalmente trovato una scappatoia. Avrei consegnato qualche pagina, non più di una decina, su quei 3 eretici bassanesi così ingiustamente accantonati nel già citato capitolo della storia di Bassano del 1980, personaggi che non avrebbero comportato lunghe ricerche, data la pregevole, sia pur non ampia, bibliografia in merito. Non un capitolo suggerivo nel presentare la mia proposta ai curatori. Il mio contributo intendeva presentarsi come un appendice al più generale e impegnativo capitolo sulla religiosità in età moderna che altri avrebbe scritto. Nulla di più, dunque, se non una doverosa menzione nella nuova storia di Bassano, che è bene ricordarlo, con quei 3 nomi, e in particolare col personaggio Francesco Negri, innalzava la storia bassanese dal livello della storia locale di una cittadina di poco più di 5.000 abitanti alla storia con la S maiuscola, una presenza, quindi quella dei 3 eretici, da tempo inserita da autorevoli studiosi a pieno titolo nella complessa e grandiosa storia del Cinquecento religioso italiano, grazie al nome soprattutto di Francesco Negri, il personaggio, va sottolineato, più ragguardevole nel Cinquecento bassanese, secondo soltanto al grande Jacopo Bassano. Ai 3, dunque, nella nuova storia di Bassano, un'assicurata doverosa menzione, da eventualmente affiancare, sempre stando alla storia italiana della religiosità anche eterodossa, uscendo di pochi chilometri da Bassano al monastero di Santa Croce di Campese, dove erano stati relegati e non solamente o casualmente presenti, a mio avviso, per evidenti motivi di presunta eresia, quei monaci benedettini cassinesi prima ricordati. Non era invece il caso, facevo presente gli organizzatori della storia bassanese, di affrontare il tema oltremodo insidioso della religiosità di Jacopo Bassano. Con forse eccessiva perentorietà, ritenevo ormai tramontato il mito di un Jacopo Bassano, se non riformato, almeno con qualche indubbio temporaneo sconfinamento nel mondo della riforma protestante. Mito di vecchia origine, perdurante ancora in qualche saggio dello splendido catalogo della mostra del 1992 per il 4° centenario della morte del più illustre bassanese di tutti i tempi. Scontato dunque il titolo che avrei dato a quell'appendice, Eretici bassanesi in età moderna, senza l'aggiunta, apposta molto più tardi, dell'eresia a Bassano, a ben chiarire che non avrei fatto alcuna incursione nella Bassano del Cinquecento a stanare altri eretici appartenenti alle svariate sette dell'eresia riformata, eretici inesistenti o irrilevanti e confinati in qualche nota a piedi pagina, stando a quanto passava anche la recente bibliografia bassanese e non tanto di più quella italiana. Eretici bassanesi, ma nessuna circolazione dell'eresia in Bassano. Proprio così? Non era forse il caso, mi ero chiesto, per scrupolo di mestiere, di interrogare con maggiore attenzione gli archivi del Sant'Ufficio alla ricerca di qualche altro eretico bassanese e questa volta abitante in Bassano. Alcuni amici, assidui frequentatori dell'archivio della Congregazione della Dottrina per la Fede, questa la nuova denominazione della vecchia e poco gloriosa Sacra Congregazione Romana e Universale dell'Inquisizione del 1542, da alcuni anni riaperto agli studiosi. Avevano però quegli amici dato responsi negativi su novità circa Bassano, ma restava pur sempre da visitare, questo a facile portata di mano, il ricco fondo del Sant'Uffizio di Venezia
presso l'Archivio dei Frari, l'Archivio di Stato di Venezia, punto di partenza e spesso anche di arrivo di tante ricerche sulla riforma nel dominio veneto. È vero che nel diligente ottocentesco inventario di quel fondo comparivano ben 26 voci di bassanesi, ma la maggior parte riguardava strigarie e erbarie, magie, qualche questione di cibi proibiti, violazione di clausure, finta santità, tutte voci di grande interesse anzitutto antropologico, ma che poco avevano a che fare con dissidenze ereticali. Pochissimo, nulla di paragonabile ad altri centri veneti, Asolo, Cittadella, Padova, per non dire di Vicenza. Ragioni forse che avevano dissuaso lontani o recenti ricercatori sull'eresia Bassano di proseguire in quel settore poco promettente. Eppure, ben presto, proprio da alcune buste di quel fondo d'archivio, sfogliate con curiosità non affrettata, a poco bassanesi per lo più sconosciuti cominciavano con crescente frequenza a far la loro comparsa nei costituti. Costituti sono gli interrogatori degli inquisitori, nei costituti del Tribunale dell'Inquisizione romana, tanto da obbligarmi ad aggiungere al titolo Eretici bassanesi anche ed eresia Bassano. Due momenti distinti, eretici bassanesi ed eresia Bassano, non complementari, quasi in antitesi, come vedremo. A chiarire quel contrasto tra i tre illustri eretici bassanesi dal profilo dogmatico ben chiaro e quei quasi anonimi bassanesi che stavano venendo alla luce dagli inaspettati documenti d'archivio, figure dai connotati eterodossi difficili al momento da far rientrare dentro chiari schemi della riforma luterana circolante in Italia. Ebbene, a chiarire, ripeto, quelle distanze è d'obbligo fare una sosta per poi lasciarli del tutto su quei tre eretici ben più illustri. Ebbene, benché alquanto ignorate ancora oggi anche presso la cittadinanza bassanese, è proprio grazie a loro che nella storia della riforma, si intende protestante, in Italia, il nome di Bassano vanta titoli non secondari. È di Bassano, uno dei primi dissidenti, il benedettino cassinese Don Simeone, al secolo, l'abbiamo già nominato, Francesco Negri, che valica le Alpi per vivere liberamente le proprie convinzioni religiose. Il primo italiano in assoluto, anzi, tra i molti appartenenti al clero regolare, monaci o frati, che nei decenni centrali del Cinquecento abbandoneranno l'Italia spontaneamente o per sfuggire alla repressione del potere religioso e secolare. Ed è ancora di questo bassanese la tragedia, scusate se riesco, qui, ecco, la tragedia del libero arbitrio, in varie edizioni, la prima del 1546, una seconda molto importante del 51, uno dei testi riformati più diffusi nella penisola e presto anche all'estero, che al di là dell'opaca resa letteraria eserciterà un enorme ascendente su un vasto pubblico, persino su semplici artigiani che ne ascolteranno i non facili contenuti dogmatici nelle botteghe durante le ore di lavoro. Rigida personalità, Petoello ha detto che non mi è molto simpatico, ed è vero, la sua, che si qualifica per la violenza gravemente accusatoria degli abusi della Chiesa romana, colpevole del tradimento del messaggio evangelico. E fin qui va bene, ma durissima nella sua quasi indisponente intransigenza anche contro quanti in Italia, pur illuminati dalla dottrina della luterana giustificazione per sola fede, compresi i grandi prelati, potrei fare nomi importanti, Reginald Pole, Giovanni Morone, soprattutto il veneziano Gasparo Contarini e via dicendo, e illustri dotti, severi monaci, non uscivano, accusati di non uscire alla scoperta con aperta ribellione
dall'anticristo romano. Nel 1550, ancora per opera di Francesco Negri, con l'operetta De Fanino Fanini, Hac Domini e via dicendo, morte, empiamente uccisi per ordine del Romano Pontefice, qui nuper ob Christum, in Italia Romani Pontificis iusso impie uccise sunt e via dicendo, inaugurava con questo libretto il martirologio della riforma italiana, nel nome, oltre che del già sentito Faentino Fanino Fanini, anche di un bassanese, Domenico Cabianca, arrestato per eresia a Piacenza e lì giustiziato. Di più, il Cabianca, come ricorda il grande Federico Chabot, è il primo martire che consacrava la sua fede religiosa con il sacrificio della vita nello Stato di Milano. Non meno conosciuto negli annali della Riforma, anch'egli vittima della repressione dell'Inquisizione romana, un altro bassanese, Alessandro Gecchere, il Bassan, come veniva chiamato dalla gente al confine orientale d'Italia, prima di venir catturato a Gorizia e poi estradato a Roma per essere bruciato vivo. Faccio presente, bruciato vivo è il peggio che potesse succedere, in genere venivano bruciati ma dopo essere impiccati. Dicevo, bruciato vivo nel 1573, non a inaugurare il martirologio riformato questa volta, ma a segnare la fine della movimentata vicenda dell'anabattismo in Friuli. Questi gli eretici prospettati per la nuova storia di Bassano nel lontano 2009, da far giustamente uscire da un inaccettabile, voluto silenzio, mettendo tuttavia ben in chiaro come quei protagonisti della travagliata vita eterodossa del Cinquecento, sia pur bassanesi e come tali riconosciuti unanimemente dagli storici, ben poco avevano a che fare con la vita religiosa vissuta in Bassano. È la stessa biografia religiosa di Francesco Negri, di Domenico Cabianca, di Alessandro Gecchere, che li vede agire lontani dal paese d'origine. Il Negri matura la sua conversione al messaggio luterano nel monastero padovano di Santa Giustina e approfondisce la sua preparazione teologica nella Zwingliana a Strasburgo, trovando infine una quasi stabile dimora a Chiavenna, terra vicina alla Valtellina, importante centro di diffusione del protestantesimo. E a Bassano non tornerà neppure nei 2 viaggi che compirà nel Veneto nel 1530 e nel 1550. E si scrive nel gennaio del 1538. Alcune lettere che sono tenute qui nell'archivio del museo e della biblioteca civica a nome e autografi del Negri. Dicevo che ho perso il segno. Importante è, e a Bassano non tornerà anche nel 50 e si scrive nel gennaio del 1538 al concittadino Bartolomeo Testa, una di queste lettere, un personaggio che poi ritroveremo, pregandolo se, cito, ha qualche cosa de nuovo circa i bassanesi e di dargliene avviso, perché sono desideroso di intendere come passano le faccende in quelli paesi. Tuttavia quei paesi, è chiaro, gli sono in fondo estranei. Ora la sua patria, civile e religiosa, sono Augusta, Strasburgo, Tirano, Chiavenna e poi la più libera Polonia, nella piccola comunità italiana a Pinzów, dove dirigerà una Ecclesiolam Italicam, per poi morire di peste a Cracovia l'anno seguente, durante il viaggio di ritorno nella terra dei Grigioni. Un eretico bassanese, ma eretico altrove.
E altrove troviamo anche Domenico Cabianca, passato alla Riforma durante un suo soggiorno tedesco, e lo troviamo alla fine della sua vita a Piacenza, mentre sfida senza titubanze le autorità religiose e secolari, predicando in 2 giorni consecutivi dinanzi a un vasto pubblico con in testa una berretta da prete a eloquente dichiarazione della dottrina del sacerdozio universale dei credenti. Arrestato, processato e torturato, veniva impiccato il 10 settembre 1580 in quella città, per ordine del governatore di Milano Ferrante Gonzaga. E ancora lontano da Bassano è Alessandro Gecchelè, di ritorno dalla Moravia, incarcerato nell'agosto del 1571 e consegnato al tribunale inquisitoriale del Patriarcato di Aquileia, dove aveva costantemente rifiutato di abiurare. Abiurare vuol dire dichiarare di non credere più a queste dottrine ereticali, ed era stato sentenziato di morte a Gorizia nel dicembre 1571, poi richiesto a Roma, rimasto ostinato e pertinace nella sua falsa opinione, come dirà il Negri, veniva arso vivo, come già detto, presso il Ponte Sant'Angelo il 18 dicembre 1573. Siamo tutti un po' abituati a sentire che i vari roghi avvenivano nel famoso Campo dei Fiori, in realtà molto anche presso Castel Sant'Angelo e anche persino Piazza Navona. Anche lui aveva svolto il suo apostolato lontano da Bassano, tuttavia, a differenza del Negri e del Cabianca, la sua vita di dissidente era cominciata in patria. Se è vero che quando fuggiva con la famiglia all'estero era da anni residente a Vicenza, dove viveva in contrapporti facendo il tintore, è però, cito, andando da Bassano a Vicenza ad un'acqua che correva nella via pubblica, è un documento del tempo ed è molto suggestivo, questo battesimo poco fuori Bassano presso un torrente che passa. Era però stato ribattezzato dall'anabattista asolano Marcantonio Prata, un incontro avvenuto verosimilmente in Bassano, le cui mura dunque, già materialmente sbrecciate da tempo, non la difendevano dall'assedio della riforma in pieno fermento. Eretici bassanesi, ma lontani da Bassano, dove non c'era traccia di eresia. Stando alla storiografia tradizionale bassanese, per Bassano il vento del nord sembrava essersi fermato alle porte delle sue mura, senza turbare il tradizionale trascorrere della vita religiosa, i riti del calendario liturgico romano, le festività locali. Il clero secolare regolare svolgeva senza vistose innovazioni il ruolo religioso e sociale di sempre, rari e non traumatici gli scandali dei monasteri femminili, la devozione ravvivata saltuariamente dalla predicazione nelle Quaresime e nell'Avvento era incanalata nelle varie confraternite che registravano affollate iscrizioni, senza tuttavia dar segni di intensa vita spirituale. La comparsa lungo il Cinquecento di nuovi ordini e congregazioni religiosi, in particolare i Cappuccini, testimonia infatti una religione volta più alle opere che non alla luterana fede che giustifica. Tutto però suona un po' strano. Tutto attorno, almeno dal quarto decennio del Cinquecento, sappiamo agitarsi idee eterodosse dal luteranesimo allo zwinglianesimo al calvinismo e diffuso tra modesti artigiani l'allarmante anabattismo. Idee e movimenti che serpeggiano e si radicano anche in piccoli centri alle porte di Bassano, lungo la valle del Brenta, già percorsa da sconfitti utteriti anabattisti, persino nella contigua Angarano, vicentina però, di là dal ponte vecchio,
ben nota, lo ricordava anche Petoello, la tragica e però misteriosa fine per motivi ereticali nelle carceri vicentine della sventurata Bianca Nievo, moglie del nobile Giacomo Angarano, che conosciamo per gli stretti rapporti con Andrea Palladio, al quale commissiona le ben note ville sulla sponda destra del Brenta. E poco oltre, molte notizie anche a Marostica, alle Nove, a Tezze, a Mussolente e a Crespano. Se Venezia, popolata di bassanesi, rimane il punto di convergenza della vita culturale, artistica e economica della cittadina pedemontana e quindi luogo di facile trasmissione anche di dottrine eterodosse, è però in quei centri minori che può avvenire più sotterraneo e sicuro il contatto quotidiano tra gruppi dissidenti. Nella vicina Asolo degli anni 40, un podestà veneziano, Niccolò Pisani, mette in circolazione la tragedia del Negri e mantiene buone relazioni con l'asolano Benedetto del Borgo, vescovo anabattista. A Cittadella, la movimentata vita eterodossa, da tempo ampiamente studiata, diviene centro di attenzione europeo per la vasta eco suscitata dalla divulgazione di innumerevoli libelli sul caso di Francesco Spiera, morto disperato nel 1548 dopo la Biura, nella convinzione di avere imperdonabilmente rinnegato la verità cristiana. Faccio presente che Petoello spinge sempre per continuare le ricerche su questo Spiera, che interviene anche nel mondo bassanese in quanto avvocato di artigiani vari. Va inoltre osservato che mentre tutt'attorno anche piccoli villaggi sono oggetto dell'intervento repressivo del potere ecclesiastico e secolare, ci tengo a ricordare che c'è l'Inquisizione, ma appoggiato molto spesso anche dal potere secolare, persino quello di Venezia, non sempre così mitica la Venezia autonoma dalle interferenze religiose, dicevo, del potere ecclesiastico secolare. Bassano sembra non attirare l'attenzione dell'Inquisizione o in qualche modo riesce a tenerlo lontano. Posta su un'importante strada di transito di persone e di merci allo sbocco della Val Brenta, viene da sospettare che nel suo piccolo, Bassano, la sua cittadinanza e ancor di più la classe dirigente abbiano tutto l'interesse, come Venezia, a impedire che il fattore religioso diventi elemento di disturbo civile ed economico. Impressione, ripeto, non confortata da sufficiente documentazione, ma insomma, a Bassano di fatto la religione non sembra costituire un elemento di turbolenza, se si eccettua la secolare lite giurisdizionale per la nomina dell'arciprete, su cui il comune vanta un giuspatronato contestato dall'episcopato vicentino. Tutto tranquillo dunque nella cattolica religiosa Bassano? Sembrerebbe proprio di sì, stando alla testimonianza del medico veneziano Lorenzo Maruccini. Già. Lorenzo Maruccini, grande animatore dell'ambiente letterario bassanese, nella sua operetta pubblicata a Venezia nel 1577 intitolata Il Bassano, operetta che è stato detto segnare l'inizio della storiografia sulla nostra cittadina, rivolgendosi il Maruccini ai bassanesi ne esaltava, cito, la bontà delle genti vostre e la cattolica e vera sua unione in Cristo, tanto da poter dire de vivere e servire non in una terra cittadina circondata da mura, ma in un monasterio di cattolici e veramente fedeli cristiani. Più cattolici di così i bassanesi non potevano essere. Più che un elogio retorico, sia pur mosso da sentimenti sinceri, il passo ha tuttavia l'aria di un panegirico che suscita nel lettore più di un sospetto.
Eppure, a oltre 4 secoli di distanza, come già ho detto, Monsignor Giovanni Mantese, docente dell'Università di Padova e rinomato autore della fondamentale opera in più volumi Le memorie storiche della Chiesa vicentina, non si peritava di affermare, come già abbiamo visto, che non c'era traccia di forme di dissidenze ereticali nella Bassano del Cinquecento. Silenzio delle fonti, ma un silenzio fin troppo sospetto, tale da sollevare la domanda se quel silenzio su presenze eretiche nel territorio avesse qualche ragione da ricercare all'interno della stessa Bassano. Un silenzio, verrebbe da pensare, in qualche modo concordato. È strano che mentre le carte dell'archivio del Sant'Uffizio a Venezia sono piene di denunce inviate all'Inquisizione da tutto il dominio veneto, con conseguente pronta repressione da parte dei poteri ecclesiastici e statali, a Bassano invece né preti né frati sono poi tanto ligi al compito imposto tassativamente dall'alto, dal Tribunale dell'Inquisizione romana, di obbligare in confessionale, badate, i penitenti a denunciare i concittadini, fossero anche padri o figli, contaminati dall'eresia o in possesso di libri proibiti, pena il rifiuto dell'assoluzione. Eppure, nella documentazione su cose bassanesi, le delazioni sono scarse, se non inesistenti, e pressoché tutte provenienti da fuori. Così la vicentina Aquilina Loschi, benché conosciuta a Bassano, dove era vissuta con il primo marito, conosciuta come luterana marcia, aveva potuto mantenere le sue convinzioni religiose, neppur tanto mascherate, fino a quando a Venezia non era incappata nella rete dell'Inquisizione. Non quindi a Bassano la denuncia, ma avviene fuori a Venezia. In Bassano non sembra necessario neppure ricorrere a un rigoroso nicodemismo se tra i pochi indiziati c'è chi, eretico conclamato, può impunemente evitare di assolvere ai precetti pasquali allontanandosi la mattina di Pasqua dalla città senza dare scandalo. E può persino accadere che, parlando tra donne, una di esse imprudentemente metta in dubbio possibile apparizione delle Madonne miracolose. Cito: che i miracoli che si fanno dagli santi e dalla gloriosa Vergine siano tutte baie, diceva lei. Sintetizzerà il notaio nell'accusa dell'Inquisizione a Vicenza. Con scandalo naturalmente di molte donne si messero a gridare, senza che però per questo parta un'immediata denuncia che infatti ritarderà di ben 4 anni. In questo clima, se non di omertà, almeno di prudenziale reticenza, non stupisce, intanto badate che forse si fa già luce quel titolo Io non so niente, ritorno, in questo clima se non di omertà, almeno di prudenziale reticenza, non stupisce più di tanto che ben 2 denunce ravvicinate di devianza ereticale cadano nel vuoto. La prima avviene durante la visita pastorale nel settembre 1542, in cui l'arciprete, interrogato de male sentibus in fide, se c'è gente che la pensa male nella fede, risponde che da più parti ha sentito voci di opiniones erroneas, additando all'origine diversi fratres monasteri Sante Caterine, frati del monastero di Santa Caterina dell'ordine degli eremiti. Caso però circoscritto, rassicura, ma nella successiva visita pastorale del maggio 1544 un frate conventuale di San Francesco, ben altrimenti allarmato, riconosce che multi sunt in castro Bassani, molti sono nella cittadina di Bassano, impliciti diversibus erroribus.
proprio implicati in tanti errori, confermando che il tutto partiva proprio dagli eremitani del convento di Santa Caterina, che nel confessionale mettevano in discussione la materia dei voti e che circa purgatorium, intorno al purgatorio, insegnavano quei frati quod non reperiatur, che non esistesse. Pensate quanto importante è il purgatorio nella riforma luterana, ma anche poi nella pratica della vita concreta del mondo cattolico. Purgatorio significa poi indulgenze, indulgenze significa doni del Papa, Papa che finisce persino ad avere una giurisdizione non soltanto su questa terra, ma persino nell'oltremondo, nel purgatorio. E pensate che poi questo purgatorio diventa una delle fonti sostanziali della vita economica del clero, grazie soprattutto alle messe per i morti. E potrei continuare, ma proseguo con altra storia. Questa era una parentesi, ma la chiudo, come vedete, abbastanza presto. Discussione, dicevo, circa purgatorio mi insegnava quod non reperiatur, ma nonostante l'inquietante denuncia non era seguito alcun provvedimento. Singolare poi il caso di Sigismondo Welser, ne citava già Gianberto, della celebre famiglia dei banchieri tedeschi. Abbiamo fatto tutti a scuola quel capitolo dove Carlo V viene sovvenzionato dai due grandi gruppi dei banchieri, no? Welser e Fugger, che conosciamo. Dicevo, inquisito questo Welser nel giugno del 1535 dal vicario episcopale di Vicenza con l'accusa di diffondere l'eresia luterana, anzi zwingliana, in Bassano. E nel darne notizia alla segreteria di Stato a Roma, il nunzio pontificio assicurava con soddisfazione che il tedesco aveva ammesso le sue colpe ed era stato condannato all'abbiura pubblica. L'abbiura pubblica si radunavano tutti in una chiesa e questi doveva abbiurare. Abbiura, dicevo, pubblica, abbiura ben presto declassata a abbiura privata per comprensibile ragione di Stato e per non meno cogenti ragioni di Chiesa, dati i tempi, cito, estremamente pessimi, che consigliavano di non irritare l'imperatore Carlo V, umiliando una gran casata et molto potente et grata alla maestà cesarea. Comprensibile il comportamento di Venezia, che mette in second'ordine il fattore religioso per quello politico ed economico. Comprensibile anche l'atteggiamento del nunzio pontificio Girolamo Aleandro, infaticabile tra l'altro segugio d'eretici, ma anche consumato diplomatico. Meno comprensibile invece la totale disattenzione verso i bassanesi, cito, intossicati da quel ribaldo, i quali però, una volta risolto l'affare della Biura, vengono del tutto ignorati. Prudenziale nicodemismo o tranquilla ortodossia, favoriti da una accorta politica del ceto dirigente locale interessato a che l'eresia non si palesasse o non facesse rumore? In realtà le cose stavano un po' diversamente e non tanto tranquille, e i nomi di eterodossi bassanesi, sia pure in numero non cospicuo, sbucano fuori dalle buste del fondo archivistico del Sant'Uffizio di Venezia di cui parlavo, senza poi tanto cercare. Ma invece di sciorinare un elenco di inquisiti bassanesi alquanto folto, o di riportare costituti spesso ripetitivi, peraltro registrati dai notai non sempre fedeli a riferire le espressioni dialettali degli imputati, meglio sostare, sia pur rapidamente, su alcuni costituti che gettano fasci di luce sul sentire religioso bassanese del tempo. È nel conversare confidenziale tra due cognate che si apre una breccia
per andare oltre la copertura nicodemitica bassanese. Il processo che si svolge presso il Tribunale dell'Inquisizione di Venezia nella seconda metà degli anni 60 contro la famiglia di Giuseppe Leonardi rappresenta un momento denso di motivi teologici. Denunciante è la veneziana, badate, non bassanese, Elisabetta Crivelli, che alla morte del marito si trasferisce a Bassano per oltre un anno in casa del cognato Giuseppe Leonardi, tintore, abitante in Borgo Margnan sopra Brenta. Al tribunale veneziano Elisabetta riferisce le confidenze della cognata, che suo marito Isepo non credeva nella messa e che tanto era il sacramento quanto il pan che si mangia in casa. L'Eucaristia è niente altro che pane che si mangia a casa, che metteva in dubbio i giubilei, le indulgenze, il purgatorio, i poteri del Papa, a cui Cristo non aveva concesso la stessa autorità data a San Pietro, che non rispettavano il marito e i suoi fratelli, i digiuni e le astinenze prescritti dalla Chiesa, né le festività religiose. Ben più allarmante era l'uscita incontrollata della stessa Cornelia, che alla cognata, credente nella resurrezione dei morti, aveva obiettato: «Che sai tu di questo? Chi te l'ha detto? Dove si trovalo questo?» Nessuna credenza nell'immortalità dell'anima. Errori certamente appresi dal marito, che a sua volta ne era stato contagiato in terra dei Grigioni, Valtellina. Mio cugnato Isepo, rivelava poi Elisabetta, mi ha detto a me che lui è stato in terra dei Luterani, ma che vi erano due chiese, quella dei Luterani che non vi era se non le muri con il pergolo, il pergamo, il pulpito, e quella dei cattolici avevano gli altari con il Santissimo Sacramento. Lui aveva confidato sempre ai Leonardi alla cognata, cito, le era andato a vedere se poteva trovare esercizio del suo mestiere, perché gli piaceva quel paese, perché non si sforzava nun a credere quel che non voleva. Ripeto, bellissimo questo momento di gente molto, molto bassa, se vogliamo, perché voleva trovare lavoro in Germania, perché gli piaceva quel paese, perché non si sforzava niun a credere quel che non voleva. La deposizione di Elisabetta è del 3 gennaio 1576. Quel giorno stesso l'inquisitore veneziano scriveva al vicario episcopale di Vicenza perché ordinasse una segreta indagine presso i parrocchiani e i vicini di Giuseppe Leonardi, la moglie Cornelia, i fratelli Francesco e Tommaso, cito, tutti infetti di eresie. Poco conta qui seguire il processo con accorta dichiarazione di pentimento degli inquisiti e qualche lieve ammissione sul culto dei santi, fino al cedimento di Giuseppe Leonardi, che pressato dai giudici finiva per ammettere che un tempo aveva creduto che non si trovasse il purgatorio e che non fosse ben né necessario partir le messe per i morti e altri suffragi. Importa invece ricordare come nel Costituto del 9 luglio, alla domanda dell'inquisitore su contatti con altri dissidenti, Giuseppe Leonardi avesse ammesso che 10 anni prima aveva stretto amicizia con Giuseppe Faoro, o Navarrino, bassanese, e con Alberto Bellandi, mercante di panni, anch'egli abitante a Bassano, entrambi tempo addietro inquisiti a Vicenza, dove avevano abiurato. Nomi ormai inoffensivi, su cui l'inquisitore non aveva insistito. Tempi passati, e questo
per merito del pronto azione dei tribunali vicentini e veneziani del Sant'Uffizio, che avevano stanato a fine anni 60 vari eretici nel Bassanese. Poi non era più successo nulla, se non un ultimo sussulto nel giugno del 1573, come veniamo a sapere da 2 biglietti dell'inquisitore di Vicenza a quello di Venezia, in cui chiedeva se nei processi pre Giulio Baio, o Baggio naturalmente, e Alberto da Bassano, e in quello a Josefo Fauro, si facesse il nome del maestro di scuola bassanese Battista Otello. Giuseppe Fauro, Alberto Bellandi, Giulio Baio erano solo alcuni degli inquisiti di una vasta operazione di repressione che aveva fatto capo a Sant'Uffizio veneziano e che, pur svolgendosi tra la fine del 68 e del 70, proiettava la sua ombra su tutto il decennio precedente, in particolare sulle ultime vicende dell'anabattismo veneto. Un episodio rimasto finora stranamente nell'ombra, di cui in questa sede mi limito a dar rapido conto del versante bassanese, trascurando anzitutto la figura principale della vicenda, il prete Domenico Zacchi o Zanchi o Zando, già rettore della chiesa di Tezze, villa poco a sud di Bassano, tra il 1561 e il 64. Personaggio questo, inquieto e sconcertante. Rinchiuso a metà dicembre del 1568 nel carcere veneziano di San Giovanni in Bragora, badate, ancora una volta a Venezia e non a Bassano avvengono le catture e soprattutto le denunce, nella sua precipitosa e penosa confessione delazione ai giudici dell'Inquisizione veneziana lascia intravedere ampi e variegati scenari sul mondo riformato veneto. Il primo dei quali è il noto caso dell'autunno del 1562, quando 2 tra i più rappresentativi capi del movimento anabattistico, Francesco della Sega e Antonio Rizzetto, vengono arrestati dal podestà di Capodistria e consegnati a Sant'Uffizio veneziano, mentre stanno accompagnando una ventina di proseliti del cittadellese e del bassanese verso la mitica Moravia, vi ho detto, con quelle comunità anabattistiche e comunistiche con la proprietà in comune. Un testimone diretto di quel gruppo di emigrati, Francesco Crosaro, figlio di genitori rimasti in Moravia, reduce dalla Moravia, a distanza di alcuni anni aveva poi narrato l'avventura a un confidente che a sua volta ne aveva messo al corrente il Sant'Uffizio veneziano. A Capodistria, aveva raccontato Francesco, furono presi quelli 2 che li conducevano, chiamati Francesco ed Antonio, che venivano qua a sedurli. Pur la compagnia sopraddetta non restò di andare in Moravia, e là avevano saputo che i 2 erano stati annegati a Venezia e li avevano come martiri. Sapete che a Venezia e un po' in tutto il dominio, con rarissime eccezioni, si fanno i roghi degli eretici. Li si annegava di notte nel famoso canale orfano tra Poveglia e San Clemente verso il Lido, affinché non ci fosse questo, come dire, spettacolo che dava fastidio. Pensate soltanto agli autodafé spagnoli, ma anche ai molti roghi in varie città dell'Italia. Dicevo, un caso clamoroso che ora, attraverso la denuncia partite da Tezze e le rivelazioni dello Zacchi, quel prete, ritornava alla luce, svelando retroscena sconosciuti e personaggi finora sfuggiti al controllo dei tribunali ecclesiastici e secolari. Loro, della setta anabattistica, così lo Zacchi diceva, lo avevano irretito nelle false dottrine, la colpa è degli altri.
quando, raggiunto il beneficio curato di Tezze nel 1561, indirizzato da alcuni dissidenti del luogo, aveva cominciato a praticare a Bassano, con alcuni di opinioni luterane ed eretiche. Ond'io, confessava con dubbia sincerità, cominciai a vacillare e a lasciarmi sedurre, e faceva i nomi di Pietro Ravaglia dei Poli, oltre ai già ricordati Fauro, Baggio, Betti, coi 2 figli, nomi che andavano ad arricchire l'elenco di altri dissidenti già segnalati nelle iniziali denunce. Nei costituti dello Zacchi non mancavano puntuali domande degli inquisitori di carattere dottrinale sulla confessione iure divino o meno, sulla reale presenza del corpo di Cristo nell'ostia, sul valore della messa, sulle indulgenze, sul purgatorio, sull'intercessione dei santi, domande che ritorneranno nei processi ai dissidenti denunciati dello Zacchi e tempestivamente fatti catturare, ma al Sant'Uffizio veneziano interessava molto di più la presenza nel Bassanese di quella che sembrava una fitta trama ereticale. Importava di più scoprirne la consistenza numerica per debellare definitivamente i residui pur sempre pericolosi dell'anabattismo in terra veneta. Nell'ordinare la cattura a Tezze di Matteo Lago, i capi del Consiglio dei 10, badate, Venezia il potere secolare, avevano usato espressioni forti. Questo serenissimo dominio, scrivevano al podestà di Bassano, sopra tutte le cose desidera che questa perniciosa peste e trista qualità di uomini siano del tutto estinti e annichilati ad onore e gloria del nostro Signore Dio e mantenimento della santa fede. Per la prima volta il Sant'Uffizio, con l'aperto sostegno dei 10, entrava pesantemente nel mondo bassanese e allestiva tempestivi processi per accertare se anche Bassano fosse da considerare una città infetta. Città infette erano Lucca, erano Cremona, era molto Vicenza, non certamente Bassano. La reticenza degli indagati non permetterà di ottenere un'esaustiva risposta all'allarmante interrogativo. Ostinati nel negare l'evidenza, questi nostri bassanesi interrogati, gli inquisiti si erano limitati ad additare come eretici di loro conoscenza solo persone decedute. Gli inquisiti, persone decedute o fuggiti e ora al sicuro o già condannate dal Sant'Uffizio e non più in circolazione. Giuseppe Fauro aveva persino protestato che in Bassano non vi fosse nessun uomo cattivo, smentendo con forza le voci che in città, cito, se riducevano 15 o 30 a ragionare di cose eretiche. Soprattutto secca era la risposta sull'esodo degli inquisiti in Moravia. Signor, io non so niente. O ancora, Signor, io non so niuno. Solo Pre Giulio Baggio, alla domanda se l'ha mai praticato con gente che andavano e venivano da Moravia, aveva risposto: Signor no, eccetto un Gregorio Zonta, un notaio bassanese, il quale è stato bandito da questo Sant'Uffizio di Vicenza di terra e luoghi, e anche il medico Montino similmente bandito, ma dove siano andati non lo so. Senza stare a seguire i singoli processi, già il mero elenco di persone indagate dall'Inquisizione e in qualche modo vicino ai gruppi ereticali in città o nel suo territorio si presenta come un caso clamoroso nella storia della riforma Bassano, con decine di aderenti che non sto a ricordare: preti, murari, contadini, fabbri, mercanti, notai, maestri, medici, sonadori, carrari.
Pochi nomi si intende per considerare Bassano una città infetta, ma resta il fatto che a Bassano, verso la fine degli anni 60, si scopriva ufficialmente la presenza della dissidenza religiosa da tempo iniziata e solo ora fatta emergere dall'Inquisizione, dallo stadio di un chissà quanto prolungato nicodemismo. Quei processi ci fanno pure assistere a un andiriviene di libri proibiti tra città e contado, badate, tra mondo contadino e mondo urbano. A parlarne per primo era stato il solito Zacchi, che addebitava a Giuseppe Fauro la circolazione di un valdense, probabilmente l'alfabeto cristiano di Joan de Valdés, un discorso molto ampio sull'eredità e sull'eresia in Italia, di un Ochino, il grande Bernardino Ochino, già priore generale dei Cappuccini e poi fuggito poco prima che si iniziasse la cattura da parte dell'Inquisizione romana, un Ochino di una confessione del Vergerio, altro vescovo Pierpaolo Vergerio di Capodistria, fuggito anche lui oltre Alpe, dell'anatomia della messa di un altro eretico e di un Brucioli. Badate, Brucioli significa lettura del Antico ma soprattutto Nuovo Testamento in volgare. Nel 56 quel famigerato Paolo IV Carafa proibirà qualsiasi lettura della Bibbia in volgare. Ricordate, forse conoscete quel libro molto bello della Gigliola Fragnito, La Bibbia a rogo. Dicevo, il Brucioli, che avevano tra le mani e che leggevano. Dopo aver negato categoricamente qualsiasi coinvolgimento nel primo interrogatorio, dichiarando solo di avere una Bibbia in volgare e aggiungendo di non conoscerne il traduttore, Brucioli, il Fauro nel secondo costituto, plorando et cum maxima effusione lacrimarum, piangeva a dirotto, aveva ammesso di aver trovato il Brucioli in casa della famiglia dell'ormai defunto Marco Moro. Li aveva prestati al prete di Tezze e al tristo soggetto di Gregorio Zonta, il quale a sua volta gli aveva portato uno Zuingli e l'Ochino e il Vergerio, ma lui, ci teneva a precisare, aveva letto solo il Brucioli, la Bibbia e l'Ochino, e gli altri, appena si era accorto che dicevano male della Chiesa, li aveva lasciati allo Zacchi e allo Zonta. Testi di grande religiosità e di grande impegno, eppure in mano a questi bassanesi che, da quanto abbiamo appreso dai costituti, pur sempre riduttivi e in parte deformati dai notai, forse limitano la loro fede religiosa a una teologia del quotidiano. Questi bassanesi che abbiamo trovato ultimamente hanno una teologia del quotidiano, ne parla molto ampiamente Seidelmenchi in quel bellissimo libro Erasmo in Italia, una teologia bassa, non di grandi dottori e altre cose, fatta di concretezze, come abbiamo visto, la pratica della confessione, le messe per i defunti, il purgatorio, la devozione ai santi e alle loro reliquie e l'Eucarestia risolta in forme anabattistiche. Vedo che il tempo è corso via troppo e allora termino con il nostro Jacopo da Ponte. Mi avvio a concludere con un personaggio bassanese, Bartolomeo Testa, quasi unicamente noto per i contatti avuti con Francesco Negri, un personaggio di cui vorremmo sapere di più e a cui avevo chiesto anche notizie pochi anni prima, pochi mesi prima che morisse Don Franco Signori, ma nel suo grande archivio, nel suo computer, non c'era parola di questo Bartolomeo Testa. Sacerdote e letterato di qualche prestigio,
è a Padova quando si incontra con il Negri, venuto in Italia durante la Quaresima del 1530. Nella lettera del 5 agosto di quell'anno a Lucio Paolo Rosello, un libraio eretico, il Negri, ritornato a Strasburgo, rievoca gli incontri italiani con i fratelli di fede, al tempo una fede zwingliana, orientata verso dottrine zwingliane, tra i quali il Testa. Poco altro sappiamo della sua vita religiosa, se non per i contatti avuti a Padova con un altro importante personaggio ereticale, Fulvio Pellegrino Morato. Ma nell'unica lettera rimastaci del Negri, se riesco, ecco qui, rimastaci del Negri, del dicembre 1538 a Bartolomeo Testa, residente allora a Milano, ma con assidue frequentazioni a Bassano. Guardate, un eretico che viene a Bassano, che incontra i bassanesi, che porta i saluti del Negri ai bassanesi. Non sappiamo però di più, dicevo, residente allora a Milano, ma con assidue frequentazioni a Bassano, intuiamo non poco sui rapporti tra i due, sui loro scambi epistolari, sulla consonanza religiosa e culturale, sui probabili incontri personali tra Chiavenna e Milano. Un atto notarile un atto notarile datato 27 dicembre 1558, lo sanno bene gli studiosi di Jacopo, che in un primo tempo avevano visto questa tela portata verso i 70 e grazie a questa scoperta del Sartori, il frate Antoniano di Padova, è riportata indietro. Dicevo, ben conosciuto questo documento, ci fa incontrare nuovamente Don Bartolomeo Testa. A distanza di 20 anni, quel documento stilato dal notaio bassanese Giulio Cosetti ce lo mostra a Bassano, in conventu Sancti Francisci, mentre nel convento di San Francesco, mentre ne dota l'altare della cappella di San Giovanni Battista, che già aveva fatto restaurare e arricchito della omonima pala, capolavoro di Jacopo Bassano, il Battista nel deserto, perché vi venisse celebrata quotidianamente una messa. Nella parte introduttiva di quell'atto testamentario, in cui in un cigolante latino aulico si dà ragione del restauro della cappella e della sua dotazione, cogliamo con sorpresa un vero e proprio armamentario di fede del Concilio di Trento, quindi cattolicissima. Il Dio Summus Trinus, la Trinità, così messa in crisi poi da un mondo anabattistico e anche del mondo padovano già dagli anni 40, il Summus Trinus, il culto dei santi, non homini terreni sede celeste spiritu deitate radiati, quindi il culto dei santi così radicato nella religione cattolica e non invece protestante, ai quali il popolo si rivolge nelle ecclesie materiales, le chiese materiali che invece gli anabattisti avevano soppresso. Da sempre custodite, ampliate e venerate, dai sommi pontefici a imitazione del Divum Petrum, ricordate quella lavandaia che parlava che San Pietro non aveva, che i papi non avevano il potere di San Pietro, e dagli imperatori, chiese ufficiate dei sacerdoti, veri angeli della terra, poiché sicut in cielo angeli, ita sacerdotes in terris sumam trinitatem venerantur. Ricordate il sacerdozio universale dei riformati e qui invece il sacerdozio come motivo emblematico della Chiesa cattolica.
È irrealistico sospettare un comportamento dissimulatorio del Testa, fin troppo esibita la presa di distanza dall'amico di un tempo Francesco Negri, l'eretico irridente all'anticristo romano con il suo seguito di false opere salvifiche. Ma nell'insistita apologia delle ecclesie materiales, del riconoscimento dei due supremi poteri dei Papa Imperatori, nell'atto di fede nel Dio Summus Trinus, non è inverosimile intravedervi anche una risposta al radicalismo sociale e all'antitrinitarismo di origine padovana dell'anabattismo serpeggiante anche in ambito bassanese. Bartolomeo Testa, un tempo eterodosso e ora pienamente conformato allo spirito controriformistico che si andava affermando in Italia, lasciava alla comunità bassanese una tela, il Battista del deserto, l'opera di Jacopo Bassano più profondamente religiosa tra quelle destinate alla sua città. Nell'atto notarile sopra ricordato, uno dei due testimoni è Magistro Jacopo A. Ponte, pictore et cive Bassani e cittadino bassanese. Non sappiamo quali fossero e da quando i rapporti tra il sacerdote e il pittore bassanese e ignoriamo soprattutto quanto sia intercorso per quella tela tra artista e committente. Resta innegabile, tuttavia, la sensazione di una stridente incompatibilità tra quel latino curialesco, inneggiante a messe, papi, imperatori, chiese, sacerdoti, angeli e trinità, e quella tela del Bassano, in cui un uomo quasi selvatico, dal volto incolto, viene investito violentemente da una luce abbacinante accompagnata da un forte vento che penetra impetuosamente tra l'intrico dei rami. Ai piedi, nell'ombra, un grande libro rimasto aperto, forse lasciato cadere al momento dell'irruzione di quella forza che d'improvviso sorprende e soggioga l'irresistibilmente l'attenzione di quell'indifeso eremita. Saremmo tentati di pensare, guardando a quel libro fino ad allora inutilmente interrogato, a quel luminoso vento innaturale, soprannaturale, inaspettato, a quel volto rapito dalla luce, che la grazia divina giunge senza annuncio, che la rivelazione del Cristo non è dovuta alla ricerca umana, alle opere, perché la fede è puro dono gratuito, appunto e imperscrutibile di Dio all'uomo salvato senza alcun suo merito. Una dichiarazione che sembra uscita dalla penna di un riformato luterano. Ma lo storico, carente di una concreta documentazione scritta, non è autorizzato a spingersi tanto avanti. Grazie e scusate la lunghezza. Ringraziamo davvero molto il professore per questa lezione così articolata, così anche complessa in certi momenti. Non so se ci sono delle domande, è un po' tardi, dobbiamo lasciare fra pochi minuti questa sala. Eventualmente ci saranno altre occasioni. Comunque tutti voi conoscete il professore, magari lo potete fermare per strada, porgli qualche domanda su questioni così dotte. Va bene. Grazie ancora, grazie al professore e grazie a voi.